Buongiorno a questo giorno che si sveglia. Sono qui perché sono un influencer che cerca di influenzare in maniera buona, come il pane. Mi sono messo per un giorno nei panni di un panificatore. Buongiorno signora. Buongiorno. Oggi voglio vedere in faccia le persone che comprando il pane al forno continuano a sostenere il mondo che c'è dietro una semplice pagnotta. Ma sono di casa io qua. Sì, sono arrivato oggi ora. Mi raccomando. Signorina, questo pane lei lo può vincere? Prima mattina così. Sì. I bambini che mangiano pane a colazione preferendolo ad alimenti più zuccherati rispondono malissimo alle maestre. Prendono ottimo in matematica e geometria, mantengono la concentrazione più a lungo. 3. Complimenti! Attenzione, quante calorie ha un etto di pane bianco? Mili e mili calorie, 255 kcal non si possono contare. Ah, non lo so. Si concentra. 250. Cosa? 200. Evviva, complimenti! Si porta a casa il pane, non l'ha a pagare lunedì questo qua, è offerto. Non è facile nel dopoguerra cosa si faceva se un pezzo di pane cadeva inavvertitamente per terra. Lo si raccoglieva e si faceva per togliere i microbi. Lo si raccoglieva e si baciava. Lo si raccoglieva e lo si offriva a uno che non aveva visto che era caduto per terra. 1. Ti ho anche aiutato Mattia, ti ho anche aiutato. Riproviamo. 2. Non era facile, non era facile. Io ti pane offerta gentilmente. Prendi! Sono una tua follower. Va bene, grazie. Mio follower. Questo pane te lo regalo io. Grazie. Che sia di incentivo per comprare il pane al forno, va bene? Va bene, grazie. Va bene. Madonna. Ascolta, allora per andare a comprare il pane al forno. Sì. Ok? Lì che può sa che le panettiere del paese. Però questo taglien perché mi serve che non ti va. Ok, va bene, comunque grazie. Madonna. Posso farmi Si una può, foto certo. con te? Ma te che sono uscito da scuola prima e becco il canale, che roba. No, ma neanche se ci si metteva d'accordo.